In pista formazione Hockey Club Montecchio Precalcino, Marco Zanfi numero 26, Franco Giuliani capitano 5, Filippo Tiella 7, Davide Zanini numero 8, Nicola Pozzo numero 29, Nauel Calvo 22, Matteo Dall'Osto 66, Michele Dalla Valle 44, Andrea Dalla Valle 73, Carlo Sanson numero 1, allenatore il signor Martin Ginestar. Ed ora squadra di casa di mister Nicola Retis, numero 18 Nicola Comin, numero 4 Daniel Somacale, numero 6 Pietro Luotti, numero 7 Marco Mandarini, numero 9 Alberto Rigo, numero 13 Andrea Poli, numero 16 Filippo Ballardin, numero 17 capitano Alessandro Conzato, numero 66 Andrea Zagnini, numero 77 Elia Dalprà, direttori di gara signor Mauro Giangregorio di Giovinazzo, signor Luca Garzotto di Sarcedo. Buon spettacolo. Gentili telespettatori, un cordiale saluto da Modesto qui dal Palaceccato di Tiene. Stiamo trasmettendo gara 7 del campionato nazionale Serie A2 Girone A, che vede in pista qui proprio a Tiene la squadra di casa Hockey Tiene contro l'Hockey Montecchio Precalcino. Quindi altro derby molto importante di quel famoso quadrilatero boemo che abbiamo detto ora a 3 lati, in quanto il Sandrigo è andato in Serie A1, milita già da qualche anno in Serie A1, quindi sono rimasti Breganze, Montecchio Precalcino a Tiene a effettuare quei derby micidiali fra questi 4 società molto vicine, animate da un campanilismo, una determinazione, una forte competizione fra loro, più che le altre del Vicentino. Siamo qui sul canale YouTube Fiser TV grazie all'impegno e alla regia del signor Stefano Gnata, e quindi pronti a iniziare il commento di questa partita. Le squadre militano sulla bassa classifica, tiene 5 punti il Montecchio Precalcino a 4, quindi interessante, importantissimi i punti qui a disposizione che possono valere per la classifica. Vediamo, le squadre sono già piazzate in pista, muove la pallina il Montecchio Precalcino, adesso con Davide Zanini, ma diamo i quintetti di partenza se lo concede lo spettacolo. Se non partono, se non ci sarà una partenza micidiale fra le due formazioni. Fase di studio, è andato al tiro, adesso il Montecchio riparte il Tiene. Quintetto di partenza, quintetto base schierato da mister Martin Ginestar del Hockey Club Montecchio Precalcino, vede in porta col 26 Marco Zanfi, poi abbiamo col numero 5 Franco Giuliani, col numero 8 Davide Zanini, col numero 22 Nauel Calvo e col numero 73 Andrea Dalla Valle. C'è stato un cambio anche fra il capitano e ora, almeno per questa gara, c'è Giuliani che è passato capitano. Il Tiene schiera in pista su disposizione del mister Nicola Retis, schiera in pista in porta Nicola Comin col 18, poi abbiamo con il numero 13 abbiamo Andrea Poli, col numero 16 Filippo Ballardin, col 17 Alessandro Conzato, capitano, e col numero 66
è che al tiro proprio adesso col numero 66 Andrea Zanini ci sono in campo quindi come avversari proprio i fratelli Zanini, uno su un lato, uno sull'altro. Respinge adesso Zanfi una possibilità di attacco 2 contro 1, tiro di Andrea Dalla Valle, riparte il Tiene dopo la parata di Comin, ma non ci sta il Montecchio ed è già scontro a partenza bruciante fra le due formazioni come avevamo già pronosticato. Sicuramente un gioco che fa molto, è tipico della squadra ospite, cioè il Montecchio Precalcino, in tenuta classica bianco-verde alla destra dei vostri teleschermi, mentre per quel che riguarda il Tiene, tenuta blu bordino giallo, alla vostra attacca da sinistra verso destra. Adesso riesce a mantenere il possesso di palla Filippo Ballardin, anche in tempo utile a liberare la propria metà campo. Riparte il Montecchio con Davide Zanini, si ferma dietro la porta di Comin, fallo di squadra però commesso dal Montecchio, partenza del Tiene, ma sono 2 contro 4, deve fermarsi Andrea Poli per dare inizio alla scaramouche di inizio gara. Allora, sono passati appena proprio 3 minuti in questo momento, il risultato esattamente fermo come inizio gara sullo 0-0, ripartenza di Calvo Maldonado, tira una bordata colossale ma Comin non si fa impensierire, blocca il tiro, lo ribatte, recupera palla Zanini, Andrea Zanini del Tiene, imposta l'azione proprio contro il fratello, scarica su Conzato che dà all'indietro per Poli, non riesce la girata, c'è un certo Franco Giuliani lì a limitare i danni, a ribattere, mandare fuori dalla propria metà pista la squadra del Tiene, che adesso riparte con un 2 contro 1, forse voleva passare ma Conzato non è riuscito a distendersi. Allora Michele Dalla Valle tentava di servire Calvo Maldonado, chiude benissimo Poli, ripartenza del Tiene, è un batti-ribatti non accesissimo, sanno i giocatori che la partita è lunghissima, se cominciano così, ne abbiamo già viste, arrivano proprio a fine gara distrutti. Occasione per il Tiene, la pallina di Poli deviata, alzata, non riesce Ballardin, il tocco al volo, sfumata certamente l'occasione, difficile anche da colpire, non era una deviazione facile. Ritenta adesso Ballardin, tiro chiuso sempre da Giuliani, deve dare all'indietro, ci prova Zanini da distanza proprio dalla propria metà pista, para Zanfi, ribatte senza problemi, evidentemente era pronto, concentrato anche da posizione molto distante dall'avversario, scusate, sa che possono arrivare dei tiri pericolosi e quindi vedete la posizione, la concentrazione, il movimento per restare sempre sulla posizione migliore per ribattere. Altra ribattuta, prende la pallina Giuliani, tenta di superare Ballardin che lo blocca, recupera palla, però è il Montecchio che se ne avvale alla fine. Davide Zanini ribatte, per fortuna Andrea Dalla Valle non ha il momento giusto per il tiro, altrimenti poteva essere veramente pericoloso. Allora tiro di Davide Zanini un po' smorzato da Andrea, non arriva, non perviene
Comin, Ballardin, tiro un po' altino, un po' troppo alto. L'azione si era dispiegata molto bene, la possiamo vedere qui, ma al monitor di servizio che ho la facoltà di vedere proprio da centropista, non di molto, sta di fatto che però è uscita. Recupera palla Poli. Gonzato tenta il passaggio, chiude Davide Zanini in perfetto tempismo, deve ripartire il Tiene, non sarà facile perché ci sono due mastini e infatti recupera palla, cade per fortuna Calvo Maldonado al momento del tiro o poco più, fase un po' confusa sia da una parte che dall'altra. È Gonzato alla fine che dipanna la matassa, serve Andrea Zanini. Allora ci pensa il 16 del Tiene, supera un primo avversario, non Giuliani, che recupera palla, va al tiro, sfiora di poco la traversa, di pochissimo, quindi può ripartire il Tiene. E Zanini per Poli Ballardin. Attenzione, palla contesa a 2, se non vado errato, non abbiamo ben visto la segnalazione del signor Gian Gregorio, l'abbiamo detto, se mi sono dimenticato di dirlo. Il direttore di gara è il signor Mauro Gian Gregorio di Giovinazzo, l'arbitro di sostegno, diciamo, al banco, il signor Luca Garzotto di Sarcedo. A loro è affidata direzione di gara, per niente difficile fino a questo momento. E adesso è Poli che tentava di venire avanti. In un certo qual modo Zanfi è riuscito a scucirgli la palla dalla stecca, riparte il Montecchio, però chiude bene il Tiene, rilancia con Gonzato. Adesso il nuovo entrato Rigo aveva tirato, ma c'è stato un fallo sul capitano del Tiene. Rigo è entrato da poco, era riuscito a tirare, parata di Zanfi, fallo però chiuso, Gonzato, investito più che chiuso, investito da un giocatore del Montecchio. Sono in 3 sulla barriera, una barriera impossibile da superare. Infatti non effettua il tiro Ballardin, deve per forza ripiegare, tentare una sortita in altro modo. Ancora chiusura non corretta. Riparte il Tiene, passaggio, si ferma sui pattini del capitano numero 5 del Montecchio. Che mantiene la pallina, la scarica su Davide Zanini. Ancora pallina, adesso è fuori. Intanto dobbiamo registrare un discreto numero di spettatori qui, entrambe le tribune. Anche gli ospiti sono venuti in massa e quindi non resta anche di salutare i supporter sia del Montecchio Precalcino che guardano da casa, sia del Tiene che per evidenti difficoltà forse non hanno potuto essere qui presenti. Però spalti abbastanza gremiti, quindi non possiamo lamentarci assolutamente del pubblico presente questa sera qui al Palaceccato di Tiene.
Siamo ormai al 9° minuto, risultato fermo sullo 0-0. Adesso Rigo tenta il tocco da sotto, non inquadra la porta, recupera Poli, Rigo non riesce a servire. Poli, non abbiamo visto se per l'intervento del 22 Calvo, che è riuscito a chiudere. Adesso azione un po' rallentata da parte del Montecchio, che va al tiro. Insiste perché era fuori dallo specchio della porta. Ancora altro fallo. Riparte il Tiene. Tocco per Ballardin, chiude Davide Zanini. Riparte il Montecchio Precalcino. Allora Giuliani. Dietro porta, attenzione perché è pericoloso il giocatore. Altro 2 contro 1, Rigo fa tutto da solo, serve Ballardin quando c'era l'avversario proprio davanti, quindi troppo in ritardo il passaggio di ritorno. Poteva essere un'occasione propizia, ha aspettato un po' troppo, pensava di superarlo, ma è ripiegato il capitano del Montecchio. Esce Poli, entra con il numero 6 Pietro Luotti a dare sicuramente velocità e ritmo alla squadra. Era un po' calato, mi sembrava, in questi ultimi minuti. Se ne sono andati i primi 10 senza alcun cambio sul punteggio del tabellone. Attenzione, Davide Zanini va al tiro da distanza ravvicinata. Adesso Conzato che trattiene la palla, serve Ballardin, quell'attimo troppo lungo per... non riesce il numero 16 del Tiene ad agguantare la pallina. Scambio Conzato-Luotti, non troppo felice, recupera palla il Montecchio, imposta il capitano. Dà a Davide Zanini, si allunga un po' troppo la pallina. Fallo di squadra che non abbiamo visto, evidentemente non erano i giocatori che stavano portando palla. L'arbitro Mauro Giangregorio molto fiscale, non si fa sfuggire le scorrettezze. Tiro adesso di Rigo, va sulle tribune. Time out chiamato da il signor Ginestar del Montecchio Precalcino. Intanto abbiamo visto un doppio cambio per il Tiene. Il signor Retis manda in pista col numero 7 Mandarini Marco, col numero 66 Andrea Zanini. Cambio nuovo e uno che aveva già giocato, quindi vuol dare ritmo, vuol tenere su il ritmo. Evidentemente il Montecchio non effettua cambi. In porta sempre Zanfi col 26, poi abbiamo Giuliani, Calvo, Dalla Valle e Zanini.
Riparte il Tiene in avanti, mentre se ne sta andando il primo quarto di partita, i primi 12 minuti e 30 secondi della questa gara 7 di campionato di A2. Tiro di Luotti, chiude, non riesce a recuperare la pallina che rimbalza, se ne impossessa il Montecchio. Giuliani, sembrava un passaggio sbagliato, ma serve Davide Zanini che dà da fare a Rigo, Alberto Rigo. Ancora Calvo in avanti, il Montecchio adesso perde palla, la recupera il Tiene. Fallo di squadra. Posizione favorevole per l'attacco del Montecchio Precalcino. Calvo e Giuliani, giocatore tira, recupera Marco Mandarini, chiude Davide Zanini. È atteso quell'attimo in più che ha consentito al difensore di chiudere con la stecca il tiro. Poteva essere anche questa un'occasione, effettivamente né l'una né l'altra squadra le stanno sfruttando. Adesso è Giuliani che finge di tirare, adesso Andrea Zanini, finta di entrata, colpisce sul palo, il primo palo chiuso lì da Zanfi, forse tocca il portiere, forse il palo, vediamo, no? È palla del Tiene, quindi sicuramente il Zanfi ci ha messo il guantone. Sì, ci ha messo decisamente il guantone. Il tiro era quasi proibitivo, però lo spazio forse l'aveva visto il 66 del Tiene. Sta di fatto che ha chiuso in perfetto tempismo Zanfi. Deve ripartire il Tiene, Mandarini per Zanini, tiro da lontano, para il portiere Zanfi, recupera il Tiene con Rigo ancora in avanti, ha ancora più di 30 secondi di tempo. Vediamo adesso Luotti, tocco Zanini, Luotti recupera la palla, Calvo, Maldonado, Calvo tenta di entrare in area, ci riesce, tocca da sotto, la pallina si alza, però il signor arbitro fa cenno che è stata deviata, quindi la mantiene il Montecchio. Tiro da lontanissimo, tentava Andrea Dalla Valle di deviazione, per fortuna è stato in contemporanea con l'intervento di Nicola Comin che ha sventato la conclusione. Adesso gli animi si stanno scaldando. Il corpo a corpo si fa un po' più intenso. Evidentemente un po' di nervosismo, un po' di frustrazione per non avere sbloccato ancora il risultato. Sta di fatto che stiamo assistendo a una partita più tattica che di cuore. Adesso ci ha messo anche il corpo gli atleti, quindi vediamo se cambierà un po' l'impatto del match. Giuliani che se ne esce con il possesso palla, Calvo, Giuliani, tocco al volo, supera di un non nulla la traversa di Comin. Chiama a fallo
evidentemente la posizione di Luotti non era regolare, bisogna stare completamente dritti per fare i blocchi. Palla al Montecchio Precalcino, tiro di Calvo, esce di pochissimo sul montante destro difeso da Nicola Comin. Momento di disattenzione, Michele Dalla Valle arriva a tu per tu con Nicola Comin e gli frana addosso dopo che il portiere l'ha colpito. Vediamo adesso, abbiamo la possibilità di vedere il replay, partito proprio dalla proprio metapista, entra in area, il portiere Comin per bloccare la pallina gli tocca il pattino e quindi lo scaraventa a terra. Questo è quello che abbiamo visto dal replay, qui dal monitor che abbiamo a nostra disposizione. Il signor Gian Gregorio non ha avuto problemi, rigore che batte Giuliani. Giuliani attende che Comin si sdrai a terra anche dopo il fischio e a 9 minuti dalla fine del primo tempo porta in vantaggio il Montecchio Precalcino sfruttando l'occasione del rigore che gli è stato propiziato dal 73 Andrea Dalla Valle, occasione che non ha fallito e già Luotti in avanti era riuscito anche a superare Zanfi entrando in area un po' dalla parte destra della pista. Adesso sicuramente la partita si incendia perché, come avevamo già dichiarato prima, partita un po' tattica, sempre sullo 0-0 finché non colpiva qualche squadra tutto poteva andare anche bene. Adesso sul 1-0 per la squadra ospite il Tiene deve mettere la marcia, la overdrive come si diceva una volta sui vecchi Ford. Vediamo se questa marcia potrà servire a qualcosa. Tiro di Conzato, tocca a Davide Zanini, palla in avanti per il Tiene. Quattordicesimo minuto, rete di Giuliani, sblocca il risultato, sblocca il Montecchio Precalcino. Quindi 1-0 per la squadra ospite. Come abbiamo detto, entrambe le formazioni sono sulla parte bassa della classifica generale. 5 punti per il Tiene, 4 per il Montecchio Precalcino, in ricerca spasmodica di punti. Tiro di Calvo, para Comin, se l'aspettava, era pronto col guantone sinistro a chiudergli lo spazio. Infatti era ben piazzato, il tiro gli è arrivato, è riuscito a chiudere bene, egregiamente direi. Adesso è il Montecchio con Zanini che riesce a alzare la pallina, schiaccia ma tocca l'asta e per un non nulla non va a 2 reti. Evidentemente il Tiene ha accusato il colpo e il Montecchio Precalcino tenta di capitalizzare questo momento. Tiro adesso di Mandarini, sbaglia completamente, non inquadra la porta. Cambio, esce il 73 ed entra con il numero 9, entra Nicola Pozzo a dare cambio alla formazione del Montecchio. Si scalda anche il pubblico dei supporter qui sul Ceccato. È un colpo
colpo che dovrà riassorbire in maniera molto veloce il Tiene. Vediamo, scarica su Mandarini, però non c'è nessun altro compagno da appoggiare. Si chiude la difesa del Montecchio, recupera palla, ancora Davide Zanini in avanti, riparte il Tiene. Marco Mandarini supera Giuliani, supera anche Zanfi, tenta di aggirarlo con una semigirata a spostare il portiere, ma Zanfi intuisce e chiude sul palo sinistro. Rientra intanto Andrea Poli col numero 13 e Filippo Ballardin a dare forze nuove all'incursione del Tiene. Inizione, Gonzato adesso per Poli, commette fallo, quindi lo chiama Giangregorio. Quell'attimo di ritardo, c'era stata la replica del uno scontro proprio, non si sono trovati sul doppio binario, un binario unico, quindi scontro fra i due giocatori. Quello del Tiene stende il giocatore del Montecchio Precalcino. Adesso possibilità del Tiene, tocco di Poli, troppo veloce il passaggio, poteva anche tenere la pallina, troppo repentino il passaggio che poi non arriva perfettamente al compagno e non può distendersi. Adesso è Luotti, Poli, Luotti non riesce a deviare in porta. Zanfi battuto, porta completamente sguarnita, non riesce a deviare. Gli aveva dato una palla pregevole, ma non è riuscita l'ultimo tocco. Allora vediamo se ci riprova il Tiene. Aveva fischiato l'arbitro sulla ribattuta, Luotti aveva colpito la traversa, ma a gioco fermo perché aveva già fischiato il signor Giangregorio. Rientra anche Andrea Dalla Valle per il Hockey Club Montecchio Precalcino. Passaggio di Davide Zanini, Poli arriva un attimino in ritardo, fortuna che Andrea Dalla Valle non è riuscito il tocco, perché era un'occasionissima per il biancoverdi. Alza Poli, chiude il 73 del Montecchio. Gonzato, altra conclusione, para Zanfi. Si intensificano le conclusioni del Tiene e non è ancora sotto pressione il Montecchio. 4 minuti e 15 alla termine del primo tempo. Tiene sotto di una rete, vuole sicuramente un pochino. Adesso la pallina di Ballardin rimbalza fra il portiere e Poli, che non riesce a dirigere verso la porta, con Zanfi steso sul legno. Allora Pozzo contrastato da Gonzato, ancora Pozzo, va al tiro, para Comin, palla a Dalla Valle, si gira ma chiude la difesa, rilancia l'azione Luotti, passaggio per Poli, non era ben diretto, quindi commette fallo sulla ripartenza del Montecchio. Un attimino disorganizzata il tentativo di attacco del Tiene,
non riesce ad andare a buon fine, occasioni ce ne sono state. Vediamo adesso, triplo passaggio ma a vuoto, questo di Luotti va a colpire un difensore. Se non ci sono altri termini per dire c'è, non manca l'ultimo tocco sempre manca, quindi fra due si capiscono, fra tre no, è un peccato perché qualcosa non sta quadrando nel corso di questa partita. I falli di squadra sono 5 pari, si lamentano i giocatori per questo fallo chiamato dal signor Giangregorio, anzi sono 6-5 per il Tiene i falli di squadra. Mancano 2 minuti e 47 al termine del primo tempo. Riparte il Montecchio, un tiro che non impensierisce. Adesso è un aggancio di Andrea Dalla Valle sulla ripartenza di Luotti. Vediamo, lo stende a terra. Abbiamo potuto anche riguardarlo, ci ha pensato un attimo il signor Giangregorio, sta di fatto che alla fine ha dato il blu, il primo blu della partita, 2 minuti e 35 al termine del primo tempo, tiro diretto per il Tiene, se ne incarica il numero 16 Filippo Ballardin. Muove palla Filippo Ballardin, troppo lento, sente i pattini degli avversari arrivargli addosso, cerca di chiudere sul lato sinistro della porta di Zanfi, non in maniera evidentemente precisa. Adesso ci saranno 2 minuti in superiorità numerica. Ripiega adesso il Montecchio Precalcino, vediamo il Tiene non sta a anticipare l'azione, cambia, riporta Zanini in squadra. E Poli che va al tiro, si stende Giuliani ad impedire che la pallina vada in avanti. Chiusura un po' azzardata. Adesso chiama un doppio fallo di squadra. Attenzione perché sono 9 i falli per il Tiene. 9 falli per il Tiene a 2 minuti e 1 minuto e 40 al termine del primo tempo. 9 falli per il Tiene. Giuliani che non si muove, dà pallina a Davide Zanini. Davide Zanini ne mantiene il possesso, chiuso da 2 giocatori del Tiene. Uno è il fratello Andrea Zanini che si scarica in avanti, poi ancora Conzato, posizione a quadrato del Tiene. Ora Poli per Conzato, Ballardin non riesce a trovare il varco giusto per andare a conclusione il Tiene. La chiusura del Montecchio fatta molto bene, va al tiro adesso Zanini ma
ancora c'è qualche secondo di tempo, deviazione di ancora la pallina che danza in avanti, riesce a accapararsene Giuliani, che tenta di venire in avanti, chiuso da due giocatori, cade al suolo, ripartenza, ultimi 30 secondi, non agguanta Ballardin, non agguanta Sfera, 26 secondi al termine del primo tempo, con il Montecchio in 3, no, è già entrato il quarto, sono già trascorsi gli ultimi 2 minuti, è entrato Calvo. 10 secondi, fa possesso palla il Montecchio Precalcino, vuol chiudere in avanti solo all'ultimo momento Davide Zanini, che va al suolo, fallo di Conzato, punizione di prima, 2 secondi dal termine, 10° fallo del Tiene. 10° fallo del Tiene, se non vado errato, sì, che si scatta la sirena del 10° fallo e quindi occasione per il Montecchio. Adesso vediamo, mi pare mancano esattamente 2 secondi, dovrà portare a 5 se non vado errato. Col nuovo regolamento devono esserci 5 secondi di tempo per la conclusione. Vediamo se cosa faranno. Intanto esce Zanini, entra Andrea Dalla Valle e si incarica della punizione Franco Giuliani. Esattamente come ho detto, è stato costretto il banco a portare ai 5 secondi, deve portare ai 5 secondi perché ci devono essere 5 secondi per l'esecuzione, trascorsi i quali al suono della sirena termina il primo tempo. Allora, vediamo un attimo, non è ancora pronto il cronometro perché nei 5 secondi è impossibile fermare. Esatto, hanno portato a 5 secondi, tutto è pronto, esecuzione di Franco Giuliani. Tiro di Giuliani, parata, ribatte, caricato da Tergo, dal rientrante Poli, va a tappeto, diciamo, possiamo rivedere l'esecuzione, tiro para Comin, tentava di spostare la pallina e rientrante Poli lo placca, per usare un termine rugbyistico. Però il tempo scade, finisce in questo momento il primo tempo, risultato 1-0 a favore dell'Hockey Montecchio Precalcino. A voi tutti gentili ascoltatori, a risentirci fra 10 minuti circa.
Eccoci nuovamente collegati dal Palacecato di Thiene per il secondo tempo fra Hockey Thiene e Hockey Club Montecchio Precalcino. Il primo tempo, come abbiamo detto, si è concluso in vantaggio per la squadra ospite, una rete segnata da Giuliani al 15° minuto del primo tempo. Adesso le squadre sono rientrate in campo, il signor Mauro Giangregorio ha già dato il via, parte il Thiene che vediamo con un quartetto esterno con Somacale al numero 4, poi c'è Alberto Rigo al numero 9, Filippo Ballardin 16 e Alessandro Conzato al numero 17. Questo il quartetto esterno. In porta Nicola Comin per il Thiene. Allenatore il signor Nicola Retis ha messo in campo, schierato questa formazione per animare il secondo tempo. L'Hockey Club Montecchio Precalcino vede in campo il seguente quintetto: in porta col numero 26 Zanfi, poi abbiamo col numero 5 Franco Giuliani, col numero 73 Andrea Dalla Valle, col numero 8 Davide Zanini e col numero 22 Calvo Maldonado. Questo il quintetto agli ordini di Mr. Martin Ginestar, che si trova in questo momento in vantaggio quando è iniziata la ripresa, 1-0 qui al Ceccato di Thiene. Vediamo appunto la reazione che avrà il Thiene. Palo clamoroso, montante, colpito da Ballardin al primo affondo. Si intensifica l'azione anche come pericolosità del Thiene. Aveva messo Ballardin quasi da solo davanti, adesso insiste il Thiene. Aveva tirato anche a colpo sicuro, colpendo però il montante destro. C'era Zanfi, ma forse non aveva chiuso in tempo utile. Allora ha schierato Somacale con il 4, che ha già fatto vedere un'entrata dove ha seminato il panico fra due avversari. Sul tiro di Calvo Maldonado fuori dalla porta, però ancora possesso per il Montecchio Precalcino. Altro tiro alto, palla in difesa al Thiene. Staremo a vedere appunto come si giostreranno le azioni della squadra di casa, perché deve dare subito una svolta. Mister Retis deve subito dare una svolta, far capire che la squadra ha inciampato in un primo tempo non tanto buono, tanto che è arrivata anche a 10 falli, quindi si è visto nervosismo o frustrazione. Adesso è Rigo che si era liberato, ma è a posizione troppo defilata, non ha voluto forzare la conclusione. Conzato per Rigo, Ballardin tira addosso a Zanfi che richiama la difesa. Troppe conclusioni che gli stanno pervenendo con facilità dall'attacco. Perde per un attimo la pallina il 22 biancoverde. Adesso Andrea Dalla Valle che la recupera sul tentativo di aggancio di Ballardin. Conclusione di Giuliani, deviata, palla al Thiene con Somacale che scende sulla destra. Altro fallo, caduto Conzato nel contrattacco. Vediamo adesso dal monitor il fallo fischiato al numero 73. Effettivamente l'aggancio c'è stato l'aggancio, anche se ha mollato subito dopo, però ha cercato di fermare il giocatore, quindi corretta l'interpretazione del signor Giangregorio.
10 secondi per la deviazione. Rigo non ci pensa, si scarica in avanti a tutta velocità, chiude però Calvo, chiude anche Ballardin, rilancia per il Tiene Conzato tenta di servire Rigo, Giuliani si apre chiudendo il varco che tentava di intraprendere la pallina, quindi occasione sfumata. Adesso è Dalla Valle che alza la pallina, rimane per un attimo lì. Decisa l'inizio di gara anche del Montecchio Precalcino. Adesso Zanini, tocco della stecca di Comin per interrompere l'azione del Montecchio. Blu adesso, blu a Davide Zanini, numero 8, commette fallo su il capitano del Tiene Conzato. Vediamo se dal monitor riusciamo a vedere. C'è stato un aggancio con la stecca, forse involontario, anzi sicuramente involontario perché l'arbitro era a 1 metro, quindi avrebbe visto sicuramente il fallo, non era in posizione defilata, era proprio lì, quindi non è riuscito ad alzare la stecca sul passaggio del giocatore del Tiene, quindi tiro diretto. Se ne incarica il numero 9 Rigo. Non si riesce a capire cosa abbia fatto, perché non è riuscito neanche ad andare al tiro. Adesso sbuccia la palla Ballardin, era proprio a un paio di metri. Non riescono a superare il triangolo, tiro di Conzato ciccato, tiro di Giuliani bloccato, per fortuna dalla difesa, anche se sono in inferiorità numerica. Non sembra né quando attacca il Tiene né quando attacca il Montecchio Precalcino, decisamente non sembra che siano uno in meno. Altro fallo fischiato al Montecchio Precalcino, siamo a 8. Riparte il Tiene. Vado errato, siamo ancora, interviene Dalla Valle, recupera, smorza l'azione, recupera palla, si butta in avanti Ballardin, passaggio per Somacale all'indietro per Conzato, chiuso lo specchio della porta. Ci sono ancora 20 secondi, tiro di Conzato, deviazione di Zanfi. Palla in attacco per il Tiene. Ma non ci demoralizziamo, sosteniamo i nostri giocatori. Ancora Conzato che viene in avanti. Tocco adesso, stecca alta di Ballardin, quindi è il Montecchio in possesso palla, è Calvo, non gli riesce
riescono a scucire la palla dalla stecca. Giuliani per Zanini, Zanini all'interno per Calvo, recupera ancora Andrea Dalla Valle, sempre più lesti gli altri giocatori biancoverdi. I nostri giocatori stanno interpretando gara, non so, adesso entra Andrea Zanini, vediamo se cambierà qualcosa. Intanto se ne sono andati i primi 7 minuti del secondo tempo, Somacale non riesce a entrare, ancora Calvo per Davide Zanini, che aveva colpito con una mano sola ma non è riuscito a indirizzare bene. Tiro adesso di Giuliani da distanza siderale, e insiste però il biancoverdi. Stanno interpretando anche il secondo tempo in maniera impeccabile. Evidentemente Martin Ginestar ha lavorato molto in questa settimana. Tocco di Dalla Valle, para Comin, in certo qual modo riesce a distendersi, bloccare l'azione. Il Tiene però non riesce ad andare al contrattacco, alle azioni di controripartenza mai, perché la difesa si chiude sempre, la difesa del Montecchio si chiude sempre prima dell'ultimo passaggio dei nostri giocatori. Ancora si distende 2 volte Comin, salva sulla conclusione di Calvo. Adesso Conzato sfiora il montante sinistro di un non nulla, un peccato. Nono fallo anche per il Montecchio. Entra, scusate, col numero 7 Marco Mandarini. Si fa intensificata l'azione del Tiene. Evidentemente mister Retis vuole portare una certa pressione sulla difesa bianco-verde. Passaggio di Zanini dietro la porta per Andrea Dalla Valle, non va al tiro. Giuliani sì, palla ribattuta da Marco Mandarini. Palla in attacco al Montecchio Precalcino. Nono minuto della ripresa. Risultato di 1-0 per il Montecchio. Adesso è il 22 Calvo che va al tiro un po' sconclusionato. Per fortuna non colpisce nessuno, un tiro un po' alto fatto così all'ultimo momento. Fallo del 13 Poli. Siamo a 11-9 per il Tiene, falli di questa partita. Non chiude Poli sull'incursione di Calvo, che mantiene la pallina. Andrea Zanini che ha perso il ginocchiere, quindi deve, sul richiamo dell'arbitro, deve dare palla in attacco per il Montecchio Precalcino. Andrea Dalla Valle tocca per Calvo,
non riesce il filtrante per il 22, altro fallo di squadra del Tiene, siamo a 12. Dalla Valle che tocca per Calvo, adesso dall'indietro per Zanini. Fallo del Montecchio, siamo a 10, 10° fallo del Montecchio. Tiro diretto per il Tiene, se ne incarica Andrea Zanini. Siamo quasi al 10° minuto di gioco del secondo tempo. Fischio, Zanini muove, tiro, rete! Secca la conclusione di Andrea Zanini a dare una scossa alla squadra. Si tocca la pallina, si tira una staffilata alla 7 della porta avversaria e si segna. Questo è il fatto, non ce ne sono altri e adesso dobbiamo darci da fare. Ha agguantato il pareggio, vediamo se arriva la scossa che serviva al Tiene per diciamo riaversi da questa partita un pochino stregata che ha messo in campo il Montecchio, che è riuscito fino a questo momento a ammaliare i giocatori giallo-blu. Ancora con Giuliani si chiude la difesa e rilancia Marco Mandarini l'azione e siamo in 3 contro 1. Poli, Marco Mandarini inciampa, non abbiamo capito cosa ha fatto, inciampa anche Poli, non fischia l'arbitro, chiude però la difesa del Tiene. Adesso Poli tentenna troppo, il Montecchio che cerca di riaversi, passaggio troppo veloce, non si guardano in faccia, non vedono, sembra che scotti la pallina, un po' troppa irruenza, è già il terzo passaggio decisivo che sbagliano, non ce lo aspettiamo da certi giocatori, nemmeno queste cose, non è che uno prende la pallina e dopo non va più da nessuna parte, c'è sempre il bisogno di appoggiarla sul compagno, quindi ancora il rete di Andrea Dalla Valle, prima occasione per il Montecchio, prima azione forzata del Montecchio quando si chiude esattamente il terzo quarto della partita, segna Andrea Dalla Valle e riporta ancora in vantaggio i biancoverdi. Ottima l'interpretazione dell'azione, il tiro aveva cercato di fare l'impossibile, Comin non è riuscito se non a deviarlo. Troppe le occasioni sfumate per troppa tempestività. Ancora Calvo da solo davanti a Comin che chiude, tocco con il pattino di Andrea Poli, disdetta con il pattino, butta dentro la pallina che aveva parato Comin. 3-1 nel giro di 24 secondi, 2 reti del Montecchio, questa verrà data ancora a Calvo penso. Il pubblico si sta scaldando, momento molto difficile del Tiene, momento molto difficile, non solo questa sera ma veramente del campionato, momento difficilissimo. Tiro adesso di Luotti, para Zanfi, vediamo se visto che la rete di Zanini non era riuscita a sortire effetto, se il doppio vantaggio acquisito dal Montecchio per Calcino farà
ribuzzare di rabbia, come si suol dire, la squadra di casa per cercare di agguantare il risultato. Adesso Mandarini, tiro, la pallina non riesce a inserirsi in porta. Ancora il Montecchio Precalcino, Giuliani mantiene la palla anche se attaccato da Poli, a Calvo, ancora Giuliani, si piega troppo il 22 del Montecchio, commette fallo, siamo a 11. Adesso Tiene che muove con Rigo, Luotti, vediamo cosa riuscirà a inventare, perché effettivamente fino a questo momento il Tiene difficilmente è riuscito ad entrare nell'area del Montecchio, tanto è chiusa la difesa in maniera impeccabile. Sfrutta anche i falli che gli possono servire per chiudere l'attività in attacco della squadra di casa. Sta di fatto che fino a questo momento ha sortito il doppio vantaggio. Adesso passaggio di Rigo per Mandarini che non agguanta Giuliani, azione individuale, chiude Poli e rilancia Luotti, ancora per Poli che va al tiro, bordata, para sia con il guantone che con tocco di Luotti per Poli, deviazione che esce, scusate la veemenza, sto perdendo la voce. Allora il Montecchio non deve farsi prendere dal nervosismo e dall'angoscia, il Tiene, ci sono ancora più di 10 minuti di gioco, quindi c'è tutto il tempo per riuscire a riagguantare il risultato. Pasticcia un attimino Mandarini, riesce con Poli ad andare al tiro, para però Zanfi. Giuliani adesso scarica su per Davide Zanini. E Zanini che mantiene la pallina. Adesso la perde Calvo per l'incursione di Poli. Poli per Luotti, Luotti ritorna a Poli, ma non si trovano i giocatori, la pallina va fuori, allora tenta Davide Zanini. Riparte il Tiene. 9 minuti a termine della partita. Poli che viene in avanti, tocca all'indietro, riparte da fondo Mandarini, non riesce il passaggio, allora c'è Ballardin per Mandarini, Mandarini non riesce a girarsi, chiude Giuliani e Zanini, chiude il Tiene con Poli, Ballardin, Rigo tocca, tiro, questa volta passaggio, eccellente assist di Rigo, a 8:30 dalla fine della partita, rete di Poli su passaggio di Rigo, lo imbecca perfettamente, Poli ha seguito l'azione, è venuto in avanti, si è fatto trovare nel posto giusto, Rigo un passaggio, un assist perforante che supera la difesa del Montecchio, consegna la pallina a Poli che non può far altro che indirizzarla a rete. Quindi seconda rete del Tiene, chiude un pochino le distanze quando mancano 8 minuti e 29 secondi al termine della partita, 2-3 in favore del Montecchio Precalcino.
time out. Il punteggio dei falli è 12-12, perfetta parità, numero alto però. Adesso vediamo tiro di Giuliani, para Comin, pallina conservata dai giocatori del Montecchio, tenta il dietro porta Andrea Dalla Valle, pericoloso in questa fase il giocatore, recupera palla Calvo su Ballardin, per fortuna non riesce ad andare a rete. Cattivo controllo da parte di Andrea Dalla Valle, ancora Rigo tocca all'indietro, questa volta Poli è troppo lanciato in avanti, chiude Pozzo che è entrato da poco, tiro rasoterra di Andrea Dalla Valle, para Comin, riparte il Tiene con Poli, azione individuale di Poli, un classico suo, rete alla Poli di Poli, è sceso sulla fascia sinistra, scende sulla fascia sinistra, poi taglia orizzontalmente l'area, supera il portiere e insacca, rete alla Poli di Andrea Poli, niente da dire, e pareggio del Tiene, 7 minuti e 40 secondi a termine della gara. Riapre il Tiene dopo non diciamo niente, riapre la partita, riagguanta il pareggio, quindi ha diciamo messo in stallo la partita. Adesso vediamo, come abbiamo detto, ce ne sono di minuti finali. Ballardin tenta il colpo gobbo, per così dire, però la pallina si alza un po' troppo e quindi non va verso la porta di Zanfi, sbaglia Conzato, attenzione, chiude però Zanini, ripartenza del Tiene, Andrea Zanini perde un attimo di tempo, gli ruba palla Calvo e rilancia l'azione per il Montecchio, va al tiro, però difende egregiamente con la stecca il capitano del Tiene, il 17, butta fuori dalla pista la pallina. È un'altra squadra giallo-blu che stiamo vedendo adesso, quindi questi ultimi 6 minuti saranno decisivi, vedremo se ha lasciato troppe energie il Montecchio o se ha trovato finalmente il bandolo della matassa il Tiene. Tiro di Pozzo, para Comin, insiste Calvo, para ancora Comin, rilancia Poli, rilancia l'azione Poli, conquista Ballardin, chiude Giuliani attaccato da Ballardin, Giuliani va al tiro, para Comin, parata di Comin, sì, c'è un Comin in porta, butta fuori la pallina, la butta fuori. Super lavoro per Elia Delprà, che va a recuperare la sfera, è già la seconda volta, e poi la rilancia in pista. E riparte il Tiene con Zanini per Poli, che attaccato da due giocatori del Montecchio perde palla. Pozzo in avanti, Pozzo dà all'indietro per Giuliani, tiro, si ferma sui pattini di Ballardin che va al tiro, tentava di servire Poli
Il passaggio non era per niente peregrino, però sta di fatto che c'era un difensore in più del Montecchio. Sì, quindi un peccato, perché poteva essere un'occasione molto propizia, perché il portiere si aspettava il tiro. Riparte ancora il Tiene con Zanini, che non riesce ad appoggiare dentro l'area a nessun compagno, in quanto avevano ripiegato. Adesso Poli a servire al volo Conzato. Manca quel qualcosina sulle azioni, quel qualcosina che è stato trovato nell'azione Rigo-Poli, però nel corso del match è stato solo questo. Ancora adesso un batti e ribatti davanti all'area, alla fine la pallina arriva a Calvo si allunga, viene combinato il giallo, protesta il pubblico supporter del Montecchio, protesta vivacemente. Però sta di fatto che ha combinato il giallo per, dobbiamo dire, simulazione. 4 minuti a 15 al termine dell'incontro. Conzato muove palla, gira sulla destra, attaccato da Giuliani che non gli dà spazio. Ancora Poli per Zanini. Conzato gli tocca via la pallina, Giuliani che recupera palla, serve Calvo, va il tiro ed è rete, trova un 7 clamoroso, contrattacco del Montecchio Precalcino, rete di Calvo a 3 minuti e 40 secondi al termine dell'incontro, passaggio di Giuliani per Calvo, va al tiro, 7 clamoroso, ed è bruciato il portiere Comì. Non ha fatto in tempo a chiudere, esecuzione troppo repentina, troppo micidiale. Il tiro partito a velocità fortissima non ha consentito a Comin a ribattere, e quindi ancora vantaggio 4-3 per il Montecchio Precalcino, 3 minuti e 41 secondi al termine dell'incontro. Time out chiesto da Martin Ginestar. Azione sfruttata molto bene dal Montecchio, un passaggio correttissimo di Giuliani per Calvo, che trova una staffilata sul 7 destro della porta del Tiene, nulla da fare per il portiere. 4-3 per il Montecchio, rete di Calvo. Adesso vediamo la reazione del Tiene, se prima non c'era stata. Ma forse lunetta, non ho ben capito, sta di fatto che è palla al Montecchio. Sì, lunetta, ma è rimasto molto fuori. Palla su per il Montecchio e Andrea Dalla Valle che muove palla, la trattiene.
Davide Zanini, ne mantiene il possesso, fanno scorrere il tempo chiaramente il Montecchio Precalcino, in virtù sia del vantaggio sia anche per trovare un'occasione più propizia. Palla al tiene, la muove Zanini per Ballardin, Ballardin dietro porta, tocca, tiro di Ballardin, rilancia subito per Conzato, non affonda Zanini, non riesce Conzato a passare la pallina a nessuno. E allora si chiude la difesa del Montecchio Precalcino. Abbiamo visto Dalla Valle che aveva agganciato Poli, non l'ha fatto tirare, ma voglio controllare meglio sul monitor, effettivamente lo ha agganciato, l'ha steso al suolo, signor Gian Gregorio l'ha visto proprio bene tutto il dipanarsi dell'azione. Proteste veementi da parte dei sostenitori del Montecchio Precalcino. Sta di fatto che c'è un rigore per il Tiene. Tiro di Luotti, pareggio del Tiene. Pareggio del Tiene a esattamente 2 minuti e 30 al termine dell'incontro. Pareggia il Tiene, rete di Luotti, esecuzione impeccabile. Perfora la porta alla destra di Zanfi. Attenzione, c'è il signor Garzotto che chiama il direttore di gara. Niente, non succede niente. 4-4, pareggio, 2-20. Tiro di Giuliani da lontanissimo. La pallina la recupera Calvo, anzi no, c'è Luotti di mezzo, tenta un passaggio impossibile, contro ripartenza Dalla Valle, chiude Conzato. Si lamenta di un tocco, mi sembra che si siano scontrate le stecche. Vediamo un attimo al monitor, sì, si è alzata la stecca di Conzato, ma involontario, ha colpito il giocatore, ma non in maniera volontaria, quindi effettivamente ha giudicato correttamente il signor Gian Gregorio di far continuare l'azione, però visto la caduta del giocatore, per l'incolumità del giocatore, ha pensato bene di fermare l'azione. Se ne deve uscire il 73, se ne deve uscire perché adesso Ballardin che tocca per passaggio di Ballardin, chiude Calvo, ancora il Tiene in avanti, Conzato, chiude Zanfi. Era un'ottima occasione di Conzato, la prima volta che riesce a liberarsi, tentativo di tiro di Giuliani, non gli danno spazio, non fischia neanche l'arbitro. Giuliani adesso scatenato Giuliani, ha forse esagerato, colpendo. Una volta caduto va addosso, proprio colpisce nel volto il giocatore del Tiene, gli combina il blu, e vedete
si arrabbia tantissimo, Martin Ginestar si arrabbia moltissimo. 1:35 al termine dell'incontro, tiro diretto per il Tiene. C'è Filippo Ballardin all'esecuzione, vediamo se riesce a migliorare l'esecuzione di prima. Muove palla, Ballardin, sinistra, sinistra e rete di Ballardin, quindi cancella tutta la prestazione di prima questa rete e porta sugli scudi la sua prestazione con un'esecuzione egregia, perfetta, tremenda, che perfora la rete di Zanfi e porta in vantaggio il Tiene. 1 minuto e 32 secondi saranno di fuoco. Tiro di Dalla Valle, doppia parata di Comin anche sull'esecuzione di Pozzo, impressionante il colpo di Comin e deviazione di Dalla Valle che in questo fattore di gioco è sicuramente micidiale. Adesso è Calvo che si scarica in avanti, chiuso da Poli, ancora va il tiro, para Comin, tentativo di filtrante per Dalla Valle, recupera il Tiene, siamo sotto il minuto di gioco, però è al cardiopalma, fa muovere la pallina a quadrato il Tiene, piazzato a quadrato il Tiene per questi ultimi secondi finali. Ancora Ballardin riesce a recuperare palla, fallo del Montecchio, siamo a 14, attenzione, può esserci ancora qualche colpo di scena. Adesso Ballardin che muove palla, la tocca per Luotti affrontato da Dalla Valle che gli ruba la palla, Calvo, tiro di Calvo, si schianta sui pattini di Ballardin ma insiste il Montecchio, non si dà per vinto. Luotti commette un fallo, non so come definirlo, imperdonabile, troppo esagerato l'intervento su Davide Zanini, troppo esagerato, lo ribalta e effettivamente non c'è niente da dire, troppo impeto, quindi tiro diretto a, se non vado errato, 11 secondi al termine della partita, occasionissima per il Montecchio Precalcino. Davide Zanini all'esecuzione, muove palla, Davide Zanini alza, Comin ci mette il guantone e la butta fuori, aveva alzato la stecca, tiro che voleva farlo passare da sopra. Comin ci ha messo un guantone, è determinante la determinazione, l'esecuzione, tutto quello che ha messo il giocatore. Rigore, tocca con il petto Marco Mandarini, tocca con il petto, è rigore, non c'è niente da fare, esecuzione perfetta, siamo a 1/100 di secondo al termine dell'incontro, rigore per il Montecchio Precalcino. Dai Nicola! Calvo all'esecuzione, vediamo se dovranno ridare i 5 secondi, ma credo di no, in quanto il tiro deve essere secco, a parte che può tirare, far trascorrere anche qualche secondo prima di tirare, non è indispensabile che tiri al fischio, non è più indispensabile. Staremo a vedere.
tempo 0, però esecuzione di Calvo. Tiro rete, pareggio a tempo scaduto, pareggio del Montecchio, segna Calvo a tempo 0, pareggio del Montecchio. La partita incredibile tra queste due formazioni hanno dato vita ad una partita intensissima, giocata senza risparmiarsi, capovolgimento di fronte per 2 volte, addirittura 3-1 per il Montecchio, poi 4-3 per il Thiene, 4-4, 5-4 per il Thiene, alla fine pareggio del Montecchio con Calvo. Il rigore, come abbiamo detto, a tempo 0, tempo scaduto, sul tocco di deviazione di Mandarini con il petto. Quindi termina col saluto di tutti gli atleti in pista la partita. Non poteva che essere un pareggio, a determinare che nessuno delle due ha superato l'altra per intensità, per gioco, per bravura, per competenza. Ennesimo pareggio del Thiene, un riscatto rispetto alla partita dell'ultima volta per il Montecchio Precalcino. Sta di fatto che le formazioni sono ancora divise da un punto e quindi 6-5 viaggiano, come abbiamo detto, verso le ultime posizioni. Con questo risultato, con l'augurio che la partita sia stata di vostro gradimento, noi vi diamo un caro saluto, vi auguriamo una buona domenica e una buona settimana, un inizio di buona settimana. A voi tutti, buonasera qui dal Palla Ceccato.